In balcone Ciao a tutti Stiamo trasferendo il coniglio Abbiamo la nonna che è contenta Cosa c'hai nonna? Dimi cosa c'hai? E dai cosa c'ho? Ma provo e se è barata Ci vediamo giù Sabato 5 marzo Stiamo ultimando le ultime fette Stiamo andando a casa nuova con l'operaio A fare un po' di lavori Ci vediamo presto Ciao